lavoro nelle piantagioni. Viene corrisposta loro una moneta. In Africa è la donna che si sottomette ai lavori pesanti, concezione ancora primitiva per cui al maschio era riservato il ruolo esclusivo di guerriero e di cacciatore. Ma è solo col lavoro che si compie il prodigio. Le acque di un fiume intelligentemente incanalate hanno cambiato l'aspetto di un territorio un tempo infestato dagli alligatori e dai serpenti. Ora i frutti del suolo bonificato testimoniano dell'opera compiuta. La terra è generosa anche in Africa. Le scimmie golose non hanno abbandonato i luoghi che promettono abbondanti scorpacciate. Ai pionieri che in Somalia hanno consumato l'esistenza sorride qualche angolo fiorito. Perduti lungo il corso dell'Uedi Shebeli, nell'immenso territorio somalo, battuto dal sole tropicale e dai monsoni incessanti, 300 coloni italiani vivono, lavorano e sperano.